Salmo 20, preghiera per il Re, al direttore del coro, Salmo di Davide Il Signore ti risponda nel giorno dell'avversità, il nome del Dio di Giacobbe, ti traghi in alto, in salvo, ti mandi soccorso dal santuario, ti sostenga da Sion, si ricordi di tutte le tue offerte e accetti il tuo olocausto, ti dia Egli quel che il tuo cuore desidera, faccia riuscire ogni tuo progetto, noi canteremo di gioia per la tua vittoria, alzeremo le nostre bandiere nel nome del nostro Dio, il Signore esaudisca tutte le tue richieste, so già che il Signore ha salvato il suo unto e gli risponderà dal suo santo cielo con prudezza della sua destra, Gli uni confidano nei carri, gli altri nei cavalli, ma noi invocaremo il nome del Signore, del nostro Dio, quelli si piegano e cadono, ma noi restiamo in piedi e siamo saldi, o Signore salvi il Re, il Signore ci risponda nel giorno che noi lo invochiamo